Bene, allora cominciamo. Buongiorno a tutti, grazie di essere qui. Cosa facciamo oggi? Beh, presentiamo, lo sapete, la nostra, perché siete anche voi coinvolti, trasmissione All In Sport che andrà in onda dal 24 di aprile, la prima puntata su Telenuovo, domenica 24 aprile, ore 13, e poi proseguirà su Telepace, il palinsesto dobbiamo ancora definirlo, e saranno 14 puntate dedicate allo sport inclusivo. Cosa vuol dire sport inclusivo? Sport, punto. Non andremo ad enfatizzare risultati, classifiche e quant'altro, ma andremo ad evidenziare quello che è lo sport nella sua essenza, diciamo. Quindi dopo ve lo dirà Daniela, che è la conduttrice, ma non solo ovviamente, vi dirà che cos'è lo spirito di All In Sport. Quindi l'ho già presentata alla mia sinistra Daniela Scalia, che condurrà, alla mia destra Pablo Tarocco, che è il regista nonché spalla produttiva di questa iniziativa, che, ricordo, è prodotta da Veli HD. Io vorrei essere breve, però la vedo un po' dura, nel senso che sono tanti gli attori protagonisti di questa iniziativa, ma prima di dirvi un attimino di cosa si tratta nello specifico, io lascio la parola a Daniela e poi a Pablo, che vi diranno per quanto riguarda le loro singole competenze che cos'è All In Sport. Daniela. Grazie Alberto, grazie per avermi coinvolta nella squadra, grazie a tutti voi. Lo sapete che ci sono squadre aziendali che pilotano le assunzioni per vincere i tornei aziendali? Questo è per dire che apriremo orizzonti, uno sguardo diverso sullo sport amatoriale anche e sulle varie modalità di adesione allo sport. Lo faremo chiaramente in particolare sul territorio veneto, ma abbiamo già iniziato a guardarci intorno. Un altro esempio, i tornei e le squadre etniche, la squadra dei portoghesi, la squadra dei curdi, sono esempi di integrazione oppure no? Quindi lo sport come inclusione, lo sport per le persone con disabilità, ma abbiamo già capito che andiamo oltre e ci siamo messi e ci metteremo molto in gioco personalmente. Vi assicuro che ci sarà anche molto da riflettere, ma anche tanto da divertirsi. Il linguaggio poi, Dani, sarà molto diretto, quindi andremo anche a buttare giù dei tabù, delle pareti che a volte si creano quando si parla di sport di un certo tipo, e già nelle puntate che andranno in onda, ripeto, a partire dal 24 aprile si potrà già capire il linguaggio che useremo, anche perché un ospite che mi piace, dopo ricorderò a tutti gli altri, ma Luca Tramontin, che fa parte un po' del nostro staff, usa un linguaggio molto aggressivo e noi vorremmo andare anche su quel tipo di linguaggio. Sì, allora il linguaggio è importante perché il linguaggio crea il pensiero, il linguaggio crea la realtà, ed è una cosa che abbiamo imparato confrontandoci anche con i vari ospiti che sono stati con noi, che ci hanno aiutato, ci hanno insegnato anche come rapportarci, e mi piace salutare anche Marcello Rigamonti qui, che è un maestro in questo, no? Cioè, via tutti i buonismi, via i moralismi, si va sui risultati. Abbiamo detto non facciamo cronaca spiccia, ma c'è l'agonismo, si guarda i risultati. I ragazzi, Isabella, i ragazzi vogliono vincere, è così? I ragazzi vogliono vincere. Parliamo di ragazzi in generale perché ci siamo concentrati specificamente proprio sullo sport come formazione, lo sport come divulgazione, ma vedrete, insomma, è solo un primo passo. Sì, un primo passo, è un progetto in divenire, possiamo già dire 7 puntate le abbiamo già registrate qui al Calmiere, che ci ha ospitato, e quindi ringrazio pubblicamente Piero Battistoni per la sua disponibilità. Abbiamo allestito il set qui all'interno, 14 ospiti li abbiamo accolti e
torchiati durante le interviste, 14 servizi esterni sono già stati fatti, siamo in montaggio, siamo in post-produzione, e qui entra non solo in questo passaggio, ma entra in gioco Pablo. E quindi Pablo, raccontaci un po' che tipo di trasmissione andiamo a proporre. Ciao, intanto sì, bella assolutamente, la migliore penso. Ringrazio tutti di essere venuti, vedo tanta gente che abbiamo anche intervistato, quindi mi fa piacere che siete venuti qua. È stata una bella sfida, abbiamo cercato e cerchiamo e speriamo che sia un prodotto di qualità. Non è facile da fare perché comunque i budget e il tempo e tante cose comunque non sembra, ma limitano l'arrivare alla qualità che ci siamo posti all'inizio. Per me personalmente abbiamo fatto un bel prodotto, ma soprattutto un bel prodotto nei contenuti che sono stati presi e mirati bene da Alberto e da Daniela. Mi fa piacere dire che come Aveglia, più che come Pablo Tarocco, abbiamo sposato l'idea di Alberto e ci siamo messi in gioco per poter portare a casa qualcosa di, spero, vincente. Ecco, che visto che si parla di sport, siamo una bella squadra. E a posto così, vi ringrazio per essere qua e non sono tante parole, preferisco stare dietro, grazie mille. Che poi chi sta dietro tante volte è quello che poi... Non ho bevuto il tuo caffè. Ecco, no, abbiamo fatto delle mattinate di lavorazione molto particolari, perché Pablo, a parte che quando comincia a lavorare poi bisogna fermarlo, bisogna batterlo, ma per tenerlo vivo e attivo gli ho offerto del caffè di moka e lui ha avuto un effetto particolare, quindi si è caricato ulteriormente, quindi penso alle prossime puntate che sarà una bella sfida anche quella. Allora, voglio però in questo momento, ci siamo presentati, abbiamo presentato il progetto, voglio ringraziare chi ci ha supportato con i patrocini che non sono semplicemente i loghi che vedete nella presentazione, ma sono un legame, una strada diretta, un contatto diretto con quelle istituzioni che ci permettono di andare a trovare anche realtà che meritano e che hanno bisogno di visibilità. Allora io li elenco tutti, poi farò parlare due rappresentanti che sono qui in rappresentanza appunto di questi enti. Allora abbiamo il patrocinio del CIP, Comitato Italiano Paralimpico del Veneto, del CONI del Veneto, della Curia Diocesana di Verona per quanto riguarda turismo e sport, del Comune di Verona, del Comune di Padova, Comune di Venezia. Poi abbiamo il patrocinio dell'AIAC Onlus, che è all'interno della Federazione Italiana Gioco Calcio e fa un'attività legata al calcio inclusivo. Ippocampo APS, che è un'altra realtà che coniuga aiuto e supporto alle famiglie con ragazzi affetti dallo spettro autistico e lo sport. E poi abbiamo la collaborazione di 4 importanti realtà, quindi il Verona Swimming Team, Marcello Rigamonti è qui, l'FC Spinea della presidente Tania Busetto, ma che deve ancora arrivare, ma penso stia arrivando, la Young Sport e Cultura Community, qui c'è Emanuela Biondani e Roberto Zago in rappresentanza, e poi la Fondazione Sport City, che è una fondazione a livello nazionale e sarà un partner molto importante per il nostro progetto. Allora, parlavo di istituzioni, io chiamerei qui per un saluto istituzionale l'assessore allo sport del Comune di Verona, Filippo Rando, che è stato il Comune di Verona uno dei primi partner istituzionali. Ecco, ti arriva la vela. Filippo, grazie di essere qui a nome del Comune di Verona, il Comune di Verona che ci ha detto subito sì. Sì, grazie, buongiorno a tutti e naturalmente grazie per l'invito. Innanzitutto io volevo farvi un in bocca al lupo per questa nuova avventura che sicuramente arricchirà il mondo sportivo veronese, e il Comune chiaramente è al vostro fianco, è a sostegno, a supporto dello sport a tutto tondo a 360 gradi, quindi io amo lo sport in tutte le sue discipline perché non fa sconti.
Se arrivi primo vinci, se non arrivi primo non vinci, e ti devi impegnare di più per cercare di fare meglio, e questa è l'essenza dello sport per chi vuole competere. Se no si fa lo sport per buttare giù la pancia, per stare in compagnia, per fare associazionismo, aggregazione, che è altrettanto importante. Quindi personalmente è stata la mia vita lo sport. Sono sempre stato scarsissimo, ma l'ho sempre fatto, e quindi ammiro coloro che hanno raggiunto anche nel mondo paralimpico le vette più alte, tant'è che ricordo, chiudo una parentesi, che l'ultimo Can Grande d'oro è stato assegnato a Stefano Raimondo e a Xenia Francesca Palazzo, perché hanno fatto veramente grande Verona nelle Paralimpiadi, quindi li abbiamo voluti ringraziare in questa maniera, e quindi noi come comune di Verona, come assessorato allo sport, seguiamo veramente lo sport tutto indistintamente, ogni prestazione. Ringraziamo naturalmente tutti coloro che dedicano la propria vita al mondo dello sport, e quindi ci sentiamo molto vicini a questa vostra iniziativa, e mi auguro di potervi essere utile anche da qui nei prossimi mesi, nei prossimi anni, in modo che possiate crescere insieme allo sport, sia paralimpico che lo sport a tutto tondo, perché dopo personalmente lo sport è uno solo, quindi non c'è altro da aggiungere né da togliere. Quindi sacrifici per chi vuole arrivare in alto, rinunce, oppure hobby per chi invece lo ritiene sempre un compagno di vita, lo sport, come può essere una moglie o un marito. Grazie. Grazie Filippo, e colgo anche l'occasione ovviamente per ringraziare il sindaco di Verona, che insomma è stato anche lui partner attivo di questo progetto. Per quanto riguarda il CIP Veneto, io ho qui il rappresentante che è di Verona, che è Rolando Fortini, al quale chiederei una parola, perché noi abbiamo deciso, siamo partiti subito con l'idea di fare una trasmissione dedicata allo sport paralimpico. Poi però abbiamo cambiato strada facendo, però l'obiettivo di partenza era questo, ma non perché volessimo cavalcare l'onda emotiva delle Paralimpiadi, ma perché secondo noi era arrivato il momento e c'è finalmente l'attenzione a questo mondo del paralimpico. Rolando, sei anche tu d'accordo che questo è il momento giusto per alzare le asticelle, per dare visibilità non solo in ottica di grandi eventi? Certamente. Allora, il CIP è l'ente che promuove lo sport sui ragazzi che hanno disabilità di qualunque tipo. Adesso stiamo lavorando sulle scuole, sulle primarie e secondarie, per far sì che i ragazzi che hanno delle difficoltà motorie, intellettive e quel che sia, abbiano la possibilità di fare sport a livello di tutti gli altri, perché questo è il futuro e ci auguriamo di proseguire e di avere una buona visibilità. Voi siete i primi che potete darci la visibilità giusta, e questo ci fa molto piacere. Ecco, porgo i saluti del presidente Ruggero Vilnai, che non ha potuto esserci, ci sono io. Grazie. Saluti. Grazie Ruggero, grazie al presidente Vilnai. Allora, Dani, io ti passerei un po' il microfono, perché vorrei che presentassi gli ospiti che sono stati protagonisti. Stiamo in piedi, visto che ci siamo, insomma, che sono stati protagonisti in queste prime. Com'è? Dobbiamo abbassarci? No, abbiamo deciso di stare in piedi, stiamo in piedi così ci allunghiamo. Esatto. Dani. Dobbiamo fare spoiling così. Ma sì, insomma, qualcuno c'è già qua. Allora, qualcuno c'è già qui, magari sarà occasione di interagire anche tra di voi, perché la cosa bella che è successa durante la registrazione delle puntate è stato proprio questo, di far incontrare anche persone sul nostro set, nel nostro studio, che hanno cominciato a guardarsi e interagire tra di loro in maniera diversa. Ripeto, anche persone che lavorano in ambito disabilità, ma anche no. Sì. E quindi a cercare delle interazioni e delle integrazioni. E penso che questa sia una delle cose più belle, no? Quello di cominciare proprio ad abbattere i luoghi comuni, nel senso anche di guardare lo sport per persone con disabilità alla rovescia, cioè di integrare i normodotati in quel tipo di attività. Se guardate l'infortunato al momento, oppure qualcuno che voglia anche sperimentare e trovare delle nuove abilità in se stesso. Trovate anche nell'ultimo numero di Sport di Più un articolo proprio dedicato ad un'esperienza di Adaptive Academy
che insegna proprio, che forma gli allenatori, i trainer, anche delle palestre, perché una persona con disabilità che vada in una normale palestra in questo momento non trova dall'altra parte un interlocutore che possa aiutarlo ad adattare l'allenamento. Questo tipo di formazione viene fatta da allenatori che sono persone con disabilità, e in questi workshop partecipano anche le persone normodotate. Io ho avuto la fortuna di fare questa esperienza, vi dico, ho fatto una figuraccia clamorosa, una fatica tremenda, ma sono cose che rimangono, ti restano dentro, ti fanno guardare te stesso in maniera diversa, e quindi penso che siano delle forme di scambio, di insegnamento che ci portiamo dietro, e penso che i nostri ospiti, ripeto, senza buonismi, senza particolari meriti o battersi la mano sulla spalla e dire che bravo che sono, no, assolutamente. Sfide continue, voglia di fare sempre meglio, voglia di scambiare le esperienze. Abbiamo scelto un format molto, molto veloce, molto ridotto, ve lo diciamo, sono 24 minuti in cui abbiamo buttato dentro un sacco di idee. Perché? Perché vogliamo stimolare la risposta del pubblico, stimolare la risposta delle istituzioni, stimolare la risposta di chi lavora sul territorio e che interagisca con noi e con gli altri. Quindi l'invito a tutti è quello di collaborare, di far parte della squadra di All In Sport, di far parte della squadra di Sport di Più, di farci sapere quello che fate sul territorio, quello che fate con i ragazzi, che lo ripetiamo è un po' il nostro target e la nostra aspirazione, no? Quella di dare una mano e dare visibilità in questo senso. Contattateci, scrivete, ci saranno 7 puntate che andranno poi in onda ancora da settembre, ma ci saremo l'anno prossimo. Lo possiamo dire qual è il nostro obiettivo? Dillo tu, Alberto. Io l'ho già detto che è il mio sogno, però siccome sei tu il condottiero, lo lascio dire a te, vai. Beh, condottiero, sono il pazzo che ha voluto mettere in piedi tutta questa cosa, no? Nel senso che allora, prima c'erano qua, ci sono le istituzioni, c'è Filippo Rando, c'è Flavio Tosi, c'è stato ospite da noi Damiano Tommasi. Abbiamo voluto abbracciare tutti indistintamente, non farne una questione di bandiera, ma noi vogliamo arrivare alle Olimpiadi 2026, perché Verona sarà un punto focale. Ci sarà la chiusura delle Olimpiadi, ma ci sarà l'apertura delle Paralimpiadi, e ve lo diciamo qua, lo diciamo, ci esponiamo, proprio buttiamo lì. Noi vorremmo essere lì come All In Sport, come Sport di Più, essere tra i partner di questo grande evento. È un percorso di 4 anni, un percorso impegnativo sotto tutti i punti di vista, però ci siamo e non possiamo più tirarci indietro. Ovviamente per fare questo, oltre ad Avelia, che ringrazio perché è stato, come diceva Pablo, il partner che ha colto l'essenza di questo lavoro e ha detto subito sì, e non era automatico, sebbene ci fosse un'amicizia con Andrea Colognese e Gianni Patuzzo, che sono poi i soci di Avelia, ma abbiamo avuto l'ok e il sostegno di sponsor, che sono coloro che ci permettono di andare avanti. Devo ovviamente ringraziarli, e li ringrazio in ordine alfabetico, quindi AGSM IM, Matchpoint, Young Sport Cultura Community, AMC Andrea Merighi Consulting, Daniele Corso, consulenze finanziarie, Edil BM, Nexidia, poi apro una parentesi su Nexidia, Passo di Resia Valvenosta, che è un partner che ci sta controllando, ci sta guardando, perché questo format può interessare anche loro, quindi insomma si apriranno altri scenari, come diceva prima Daniela. Scalise Arredamenti, Verona Mercato, e poi come detto prima il Calmiere, che ci ha aiutato in questa prima fase di registrazioni, Macron Verona Store, Studio Legale Fanini, Simeoni Arti Grafiche, e qui ringrazio pubblicamente Silvano, che ha fatto i salti mortali per allestire in tempo zero tutta la grafica per il set,
Stella Alpina Hotel, e poi ho tenuto per ultimo il Plattis Center, che lo ufficializziamo qui oggi, sarà il prossimo set di registrazione delle puntate da settembre a dicembre. Il Plattis Center è questo grandissimo parco sportivo e non, che è in questo momento in fase di allestimento, località Spianà. Ringrazio pubblicamente Stefano Magrini, che è l'ideatore di questo parco. Ecco, noi registreremo le prossime 7 puntate lì, e l'obiettivo è legarci a questo centro per registrare poi le puntate da qui al 2026. Anche questo la butto lì e vediamo se sarà possibile fare. Assist per Riccardo, che è qui, e sarà lui un po' il portavoce di questa idea. Io penso di aver detto un po' tutto. Sicuramente ho dimenticato qualcosa, mi scuso già in anticipo se non ho nominato tutti. Vedo Enrico Gastaglieri di Nexidia. Ecco, la parte importante sarà anche quella social, sarà anche quella online. Stiamo rifacendo completamente il sito, un grossissimo lavoro che prevede una parte multimediale eccezionale, ma la parte che ho voluto, e che Enrico sa quanto ci tengo a quella parte, sarà una mappa interattiva geolocalizzata di tutte le società sportive del Veneto che fanno attività integrata. Quindi chiunque potrà accedere al nostro sito, scrivere lo sport, scrivere dove abita e trovare quelle società che gli permettono di far sport integrato, ripeto, ai figli, ma non solo, anche a chi volesse iniziare l'attività sportiva paralimpica a un'età non più giovanissima. Quindi è un servizio che abbiamo fatto anche in ottica di aiuto e di sostegno a quello che è il Comitato Paralimpico. Quindi Ruggero Vinnai ha accettato di buon grado questa nostra idea, e quindi speriamo di essere un aiutino, un qualcosa in più per questa attività. Penso di aver detto tutto, Dani. Io ringrazio gli ospiti che sono qui. Vedo Paola Fantato, grande campionessa, e non dico altro perché grande campionessa di vita e di sport. Isabella Brambilla di Draveo Onlus, sono ospiti. Virginia Tortella, la Rana del Garda, anche lei ospite delle nostre trasmissioni. Ho nominato tutti: Daniela Biondani, Roberto Zago della Young Sport Cultura Community, Andrea Marighi. Là dietro c'è un altro bel po' di persone, quindi io penso di aver detto tutto. Pablo, possiamo brindare insieme. Pablo, vuoi dire qualcosa? No, per carità, come ha detto Daniele, per carità, non mi far dire cose che poi sentirei. Allora, grazie a tutti. Noi domani ci vediamo a montare le prossime puntate. Sta imparando, facendo i lanci, facendo i stand up cosiddetti, sta imparando anche a essere un po' più contenuto, perché si rende conto che a tagliarlo poi è un casino. Vedo che stai diventando bravo. Sì, mi sta facendo fare i tagli dei servizi, così imparo a essere un po' più sutto, come si dice. Quindi grazie a tutti di essere stati qui, e buon All in Sport a tutti. Ciao.